Sono Paolo Tosato, candidato della Lega per la provincia di Verona per il Senato. Queste elezioni sono elezioni importanti. La nostra intenzione è quella di ridare delle certezze al Paese che ha bisogno di ripartire. Non è vero che si sono risolti i problemi dell'occupazione, i problemi della crisi economica. L'1,5% di PIL di crescita è nulla, è niente, soprattutto di fronte a un'Europa che cresce al doppio di questi valori. Siamo l'ultimo fanalino di coda di questa difficile rincorsa. Le certezze da cosa devono ripartire? Da un abbattimento vero, reale, netto e non promesso della pressione fiscale, deve ripartire da una sburocratizzazione che sta rendendo impossibile il lavoro non solo per le imprese ma anche per i liberi professionisti. Bisogna abbattere regole assurde come quelle dello spesometro e cancellare questi termini di semplificazione degli ultimi anni che ha portato solo alla complicazione per la vita dei professionisti e di coloro che cercano di creare impresa, di dare posti di lavoro. Questi sono i nostri obiettivi: ridare delle certezze sia in termini di sicurezza sia in termini di occupazione. Siamo diventati un paese di emigranti ed è inaccettabile, in termini di certezza della pena e non dell'impunità, ridare un futuro ai nostri giovani e a coloro che vengono espulsi dal mondo del lavoro e fanno fatica a ritornare. Questo è il nostro obiettivo, l'obiettivo della Lega, di Matteo Salvini, e speriamo di conquistare una maggioranza in Parlamento per poterlo fare.